Sono pronti a nuotare a casa tua! Jelly Planet Pesci e Predatori Marini La collezione di predatori marini più simpatica, morbida e pazza che c'è! Lo squalo balena, il martello, la medusa brilla il buio e il polpo cambia colore! Tuffati nel mondo di Jelly Planet Pesci e Predatori Marini in edicola!